La parzelletta di Geppo Siamo in casa C'è la madre, un po' arrabbiata, che sta strillando a Geppino Perché si è comportato male Lo guarda e fa così Ma che cosa mi combini, Geppino? Come al solito non ti regoli La nostra vicina ti ha offerto una fetta di torta E tu, mascalzone, le hai rotto un vetro dalla finestra Lanciando una pietra Geppino si guarda e fa Non era una pietra, mamma Era la fetta di torta Sto bene